Ciao a tutte mie piccole corselle e benvenuti nel video in cui vi farò vedere lo slime più bello al mondo che ho fatto in casa io. Dopo vi dico anche gli ingredienti, così almeno se lo volete fare sappiate che è bellissimo. Allora, questo è lo slime, scusate per il casino però. Aspetta, ve lo faccio vedere. Ascoltate i suoni che fa. Non so se si sentono, però comunque fa dei suoni bellissimi. Quindi ve lo consiglio di fare a parte perché quasi tutti gli ingredienti che vi dirò saranno a casa vostra donorente. Però comunque è bellissimo, è molto schiumoso. E poi si tende tantissimo. Ecco, questa che si tende tantissimo ed è bellissimo. E guardate che cosa fa. Scusate, è un continuo movimento per voi. Aspetta, che non mi è venuto qua intanto cambiano le luci, come se non ci fosse un domani. Ecco, guardate, quanto è bello questo slime. Allora, questo slime si fa con la colla vinilica. Colla vinilica regola la grandezza dello slime. Infatti il mio è un po' granditello, però dipende dai gusti in teoria, però comunque è bellissimo. Poi c'è la schiuma alla barba che dipende il volume, quindi quando lo volete fare voluminoso il vostro slime, e se lo volete fare come il mio, lo fate con tantissima schiuma alla barba, no, perché io se l'ho messa non tutta, ma quasi tutta, tutto un flacone. No, dai. Poi una goccina mini di shampoo, poi meno di un pizzico di bicarbonato di sodio, se no fate un pasticcio, e mi raccomando il cucchiaino pulito, perché se no i vostri genitori vi menano se siete piccoli. E poi l'ultimo ingrediente, 2 cucchiaini di acido borico che si trova in farmacia ad 80 centesimi e si toglie in acqua bollente. Però comunque è bellissimo, voi non sapete neanche, ovviamente se sapete. Scrivetemi nei commenti le vostre ricette slime, così io nel prossimo video dedicato appunto ai slime proverò a realizzarne 5, le prime 5, e poi comunque ditemi se non è bello questo slime, e se per caso si sacca mettete
una puntina di dentifricio e vedete il mio slime si sta seccando e allora metto il dentifricio. Io uso questo qua che è colcato e lo uso anche per lavarmi i denti, quindi io ne metto un bel po', poi comunque vedete voi, poi lo chiudiamo e lo mettiamo lì e poi mescoliamo lo slime. Non vi preoccupate se all'inizio sembra un po' pizzicoso, è normale, ma poi capirete. E poi bisogna lasciarlo riposare per tipo 5 minuti, neanche tantissimo. E quindi lo lascio riposare così. Lo metto qua, anzi così lo vedete. Ecco. Poi lo chiudiamo perché non deve prendere aria e aspettiamo. Intanto io vi dico, se volete vedere, se volete che io visiti nei prossimi video di slime, per favore scrivetemi il vostro nome perché se no io non mi ricordo e se voi volete che io visiti dovete scrivermi. E adesso io faccio un esempio, tipo ciao Miss, sono Laura, che ne so, un nome a caso preso. Sono Laura, per favore mi puoi salutare nel tuo video slime che farai, ecco, tipo così. Però comunque scrivetemi il vostro nome, non scrivetemi Laura perché sennò io saluto Laura, cioè e non va bene. Poi se qualcuno si chiama Laura, ok, però comunque sono passati 5 minuti e vediamo insieme il risultato. Cioè, raga, schioppetta. Raga, mi sa che non avevo mischiato bene. Scusa, io ci ho aggiunto un po' di dentifricio perché mi sembrava un po' secchino, che comunque bellissimo. Ah, e se non avete il dentifricio a casa, va bene anche la schiuma alla bava. So fare lo stesso lavoro, però la schiuma alla bava lo so anche un po', quindi poi vi consiglio di mettersi l'acido barico misto bicarbonato di sodio perché così sono in posto e niente. No, l'ho detto. Mi raccomando, pochissimo bicarbonato di sodio perché sennò si rovina. Se viene troppo grumoso e non va bene. Quindi, e mi raccomando, mettetemi tanti like, tantissimi cuoricini
vi volevo dire una cosa anche. Se, se, se lo slime all'inizio, quando avete messo il vostro bellissimo dentifricio, vi sembra un po' appiccicoso che fa, che magari si appiccica un po' alle mani, sapete no? È colpa del dentifricio. Scusate, prima vi ho detto 5 minuti. Non è vero, devi riposare circa 20-25 minuti prima dell'uso dopo il dentifricio, perché se no poi vi impastate le mani e magari e non mi piace per niente impastarmi le mani, però comunque se vi piace fatelo anche subito, non so, sono gusti. Adesso vi faccio ascoltare un po' di suoni SMR. Ok, io lo dico. Spero che si sentano. Adesso io vi saluto. Ciao. E io riesco qui a giocare con questo slime. Ciao.